Capolista è la BRC, Best che si schiera con la numero 5 Folcarelli, la numero 6 Romano, la numero 7 Felicetti, la numero 10 De Santis, la numero 11 Boni, la numero 12 Luzzi, la numero 13 Piersimoni. Sistema gli ultimi dettagli, il direttore di gara, e poi si potrà cominciare sul pallone Ilaria Ceccobelli insieme a Marzili. Arriva ora il fischio con Ceccobelli che tocca all'indietro per De Santis, subito Felicetti, quindi Frangini, poggia per Felicetti. Ancora Frangini, scambia con Felicetti, il pallone per Boni, sale il pressing di Kolomanska che recupera, Kolomanska a tu per tu con Luzzi che fa muro, poi Carnevali, Boni di testa sulla linea, ancora pressing offensivo, la numero 21, già almeno il secondo o terzo pallone che recupera la zona calda della difesa della Best, che la riparte ancora con Boni, Frangini, poggio per Felicetti, prova in verticale a servire Boni, pallone impreciso, rimane in campo però con Boni che prova a servire Folcarelli, poi buona l'uscita di Kolomanska, pallone buono per Folcarelli che cerca la finta, va sul manciere, Simoni entrata, la maglia numero 22. Ora Capponi in verticale proprio per Piersimoni, l'anticipo di Frangini, poi Boni tocca per Felicetti, ancora Felicetti, va sul mancino, l'appoggio per Folcarelli che prova a restituirla, Felicetti! Trova con Desiree Felicetti, grande scambio con Folcarelli, forse una deviazione che ha impedito l'intervento di Caruso. Il pallone andrà a Felicetti. Arriva adesso il fischio dell'arbitro. Felicetti, occhio che si stacca, Boni che riceve, calcia Caruso. Ceccobelli sul pallone, l'appoggio per Boni, pressata subito Ceccobelli, pallone per Zampetti. Mancarsi all'interno del cerchio di centrocampo, prova il suggerimento per Capponi, regala praticamente il pallone a Zampetti che poi fa sbattere addosso a Capponi e guadagna un fallo laterale. Proprio Zampetti, tocca dietro per Ceccobelli che cerca subito il pallone in verticale per Marzili, grande aggancio, ancora Marzili dentro per Boni, il gol della Best, segna Beatrice Boni, gran giocata di Marzili e arriva il raddoppio della Best a 7 minuti dal termine del primo tempo. Il pallone per la 99 con Caruso che prova a lanciare dall'altra parte per Marzi, buono l'aggancio, l'appoggio per Capponi che prova il dribbling su Ceccobelli, Capponi cerca l'inserimento, poi il pallone rimane buono per Marzi, una finta, Marzi! E arriva il gol della BRC, segna la numero 23 Marzi. Dell'attaccante della Best, sempre a difendere palloni con il fisico, così è arrivato il raddoppio della Best, prima del gol di Marzi, ora Felicetti, alza il pallone per Zampetti al volo, pallone se proverà a entrare anche la numero 13. Felicetti lascia la battuta a Ceccobelli che va in verticale da Felicetti, dentro per Marzili, gran gol di trova il gol del 3-1, gran giocata della Best con lo schema chiamato da Ceccobelli che tocca per Felicetti e poi il gran gol di Marzili in verticale ancora per Ceccobelli che ha un po' di spazio a sinistra, evita bene il pressing di Marzi, poi appoggia all'indietro nel cerchio di centrocampo per Felicetti, deve liberarsi del pallone, c'è il pressing di Carnevali, quindi Piersimoni tocca all'indietro per Luzzi che cerca la verticale per Marzili, qui forse un fallo di Caruso, pallone buono per Ceccobelli che calcia Caruso, appoggio dietro per Caruso che fa girare per Kolomanska, esce Piersimoni, buono il dribbling di Kolomanska che trova l'angolino, gran gol di Kolomanska, incrocia con il destro e mette nell'angolino, 3-2 il punteggio in favore della squadra di casa. Ora Ceccobelli fa girare per Felicetti, l'appoggio per Boni che prova a restituirla, buono il pallone di ritorno, Felicetti dentro per Marzili, l'anticipo, poi Boni prova a calciare, quindi ancora Felicetti dentro, Marzili, gran chiusura sulla linea di Carnevali. Ora Ceccobelli sul pallone, Ceccobelli occhio all'inserimento di Boni, prova a servirla, Boni appoggia per De Santis che calcia, c'è la devia, buono per la 99, si perde tra le mani di Caruso e quindi Capponi col mancino va a cercare in profondità l'inserimento di Piersimoni, arriva il fischio della sirena, finisce
il primo tempo qui al Pala James, 3-2 in favore della Bessi. Porta sempre Caruso, sbaglia subito l'appoggio Bottone, recuperato il possesso dalla Bessi che riconosce. Ora Marzi, tocca dietro per Bottone, ha un po' di spazio la numero 9, Bottone finta di calciare, poi l'opposizione di Felicetti che non riesce a lanciarsi in contropiede, quindi Caruso serve bene Carnevali che la tiene in campo, pallone in mezzo per Bottone, Felicetti con una gran chiusura dice di no all'offensiva della BRC, quindi ancora Felicetti dentro, Marzili! Il gol della Best, segna ancora Emanuela Marzili sull'assist di Felicetti, arriva il gol del 4-2 e quindi ancora Marzi. Poggia lì per Picchio che calcia verso la porta, Luzzi si distende alla sua destra e riesce a anticipare Carnevali, mette in fallo laterale. Quindi ancora possesso per le ospiti, però con Carnevali che tocca per Marzi, fa girare di prima da Picchio, pallone impreciso regalato a Felicetti, ottima. Ancora la copertura di Marzi che poi sbaglia, regala a Felicetti, Felicetti tocca per Marzili, Marzili dentro Felicetti! La doppietta di Desiree Felicetti è 5-2 in favore della Best. Piersimoni che ha un po' di spazio, Piersimoni cerca la porta di Felicetti. Fallo laterale in favore della BRC all'altezza della metà campo, c'è Kolomanska sul pallone, appoggio per Picchio che prova a alzare il pallone per Marzi, buono l'aggancio, l'appoggio ancora per Kolomanska che ha qualche problema a controllare, poi gran palla dentro per Piersimoni, Luzzi laterale e quindi Cecco Belli rimette in gioco per Boni, ora Felicetti, appoggio ancora per Boni, 5:30 da giocare, sempre 5-2 il punteggio in favore della Best, ora Boni, appoggio per Cecco Belli, ancora Boni, prova il dribbling su Piersimoni, alla fine si ferma e torna indietro, Cecco Belli, gran dribbling su Capponi, passa Cecco Belli, pallone dentro per Romano che non trova la porta e quindi fallo laterale. Marzili rimette in gioco per Felicetti, quindi Cecco Belli, ancora Felicetti, di nuovo per Cecco Belli che prova a concludere il gol di Ilaria Cecco Belli, 6-2 in favore della Best, mette il suo sigillo anche Ilaria Cecco Belli. Arriva adesso il fischio, rincorsa lunga per Marzili, Marzili va col destro, Marzili la mette nel 7 e 7-2 in favore della Best, ancora Emanuela Marzili. Pierro prova a far ripartire veloce Romano, buono il controllo col petto, Romano si allunga la sfera, non riesce a toccare dentro per Folcarelli, riparte veloce la BRC con Carnevali che tocca dentro per Kolomanska e l'autogol di Zampetti che voleva anticipare Kolomanska, prende in controtempo di Pierro e arriva il gol del 7-3. Folcarelli finisce la gara al Pala James, vince la Best 7-3 sulla BRC, tiene il punteggio pieno alla Best, nona vittoria su 9 gare. Da Adriano Berruti è tutto. Ciao Camilla, ancora una vittoria per la Best, tu insomma sei l'ultima arrivata di questo gruppo, come hai trovato queste ragazze? Sono un gruppo fantastico, molto bravi sia in campo ma soprattutto fuori, mi sono inserita bene quindi si punta sempre più in alto. La prossima partita probabilmente è la più importante della stagione, avete lo scontro diretto con la Visfondi, avete già vinto all'andata, come sarà la preparazione questa settimana? Beh, lavoreremo bene come facciamo sempre in settimana e dobbiamo dimenticare il risultato dell'andata perché domenica sarà una partita a sé e speriamo bene. Un commento su questa partita, nel primo tempo sembrava molto tosta, tirata, poi invece nel secondo tempo si è andata è stata faticosa a livello atletico soprattutto, però la nostra preparazione paga sempre perché come è già successo nel secondo tempo riusciamo sempre ad andare sopra. Grazie Camilla, complimenti per la partita, in bocca al lupo per la prossima. Allora, ciao Catherine, complimenti per la partita, innanzitutto un commento su questa partita. Il primo tempo sembrava molto equilibrata, poi il secondo tempo sono un po' disunite magari. Sì, diciamo che il primo tempo abbiamo assolto il nostro dovere, abbiamo tenuto bene il campo, le avversarie, però poi nel secondo tempo siamo calate fisicamente e mentalmente, quindi abbiamo ceduto, insomma comunque alla forza dell'avversario che è indubbia. Era una gara molto difficile per voi, quali rimangono? Difficilissima, noi venivamo da 2 partite poco felici e l'importante era avere una buona prestazione a prescindere dal risultato e questa diciamo che in parte c'è stata, quindi già una nota positiva possiamo trovarla. Peccato aver buttato via il secondo tempo, però
lavoreremo. Obiettivi per il vostro campionato, quindi quali rimangono? L'obiettivo è Rimanere in migliorarsi e fare punti, sostanzialmente è quello, perché dobbiamo salvarci, non ci nascondiamo dietro un dito, è così, si parte con la salvezza e poi se si ottiene sempre di più è tutto di guadagnato. Insomma. Grazie Catherine, complimenti Grazie a ancora voi. per la partita, in bocca al lupo per Grazie. proseguire il campionato.